La strada tenuta bene Here we are, pulling up to Poggio Antico Il Montocino Non c'è nemmeno un cartello Guarda qua Ecco le vigne Guardiamo anche le vigne Guarda qua, guarda qua Guarda qua tutti questi vini Ma le vini sono molto belle Che azienda è Ecco, siamo arrivando Guarda che vuole visto Ristorante Quattro Stelle Michelin Guarda qua Guarda qua Questo è incredibile non pensavo che era così bello nemmeno io